E' un nuovo giorno, un nuovo giorno, un nuovo vita per me E' un nuovo giorno, un grande calcio, riparte la Champions League Non si vedeva da anni, un derby così Pronti, anche voi, per un altro anno di grande spettacolo Sonna, Napoléu, di Sonna Questo è il calcio che cambia il mondo durante i 90 minuti